Buongiorno da Giulio Cainarca, Radio Padania Libera, e ben trovati al nostro appuntamento odierno con Onda Libera, dedicato ai temi del giorno, come sempre. Magari riusciamo anche a sentire il presidente del Veneto Luca Zaia, visto che uno dei temi di attualità è senza dubbio la questione del Mose e tutto ciò che vi ruota attorno. Ieri Zaia è intervenuto in Consiglio regionale, sentiremo anche l'intervento del presidente della Regione Veneto. E poi, se riusciamo, visto che il Consiglio regionale è ancora riunito, se ne sta occupando alla presenza anche del Presidente Zaia, se riusciamo lo sentiamo anche in diretta. Intanto però, prima pagina dell'ANSA che si apre col viaggio del Ministro dell'Economia Padoan alla Romana negli Stati Uniti, illustrando la ricetta del governo Renzi per l'Italia, rassicurando gli investitori e promuovendo il piano di privatizzazioni in cantiere con ENAV, Poste e Fincantieri da vendere in prima linea. Il Ministro dell'Economia Padoan a New York ha visto i vertici della Berkshire Hathaway, una holding che fa capo al guru della finanza Warren Buffett e all'amministratore delegato di Citigroup Michael Corbat, una girandola di appuntamenti a Wall Street, che prevede domani anche l'incontro con Larry Fink, il numero uno di BlackRock, il fondo che vanta importanti partecipazioni in varie banche e non solo in Italia. A Padoan, famoso sulla scena internazionale per le passate esperienze al Fondo Monetario Internazionale e all'OCSE, spetta il compito di promuovere il cantiere Italia e le sue riforme essenziali, secondo il Ministro dell'Economia, per avviare una fase di crescita. Una crescita, anche se debole, in Italia si intravede, deve diventare un'opportunità, ha detto Mr. Padoan. L'OCSE ha sancito i progressi dell'azienda Italia e ha osservato un miglioramento del clima economico. In questo contesto, forte dei primi progressi economici, Padoan si presenta negli Stati Uniti e agli investitori di Wall Street ha sottolineato Padoan l'importanza delle riforme. Abbiamo già approvato leggi, le stiamo anche applicando. Quest'ultima cosa finora non è sempre stata scontata, ha detto Padoan in un'intervista, in questo caso per la verità al quotidiano tedesco Süddeutsche Zeitung, sottolineando che si sta creando una combinazione di impulsi per il breve periodo per rianimare l'economia stagnante, con rafforzamento della crescita nel lungo periodo attraverso riforme strutturali, eccetera, eccetera, eccetera. I compiti più importanti di Italia e Europa: tornare alla crescita. La riforma della pubblica amministrazione in Italia, Consiglio Ministri venerdì, è assolutamente decisiva. La migliore delle leggi serve a nulla se poi non viene applicata, tutto il resto sono affermazioni, come si suol dire, tautologiche, cioè che dicono quello che dicono, cioè niente. Comunque Padoan da New York, con i vertici della Berkshire Hathaway, Warren Buffett, Citigroup, Wall Street, BlackRock e via dicendo, sta andando a piazzare la merce, la vendita, le privatizzazioni. Sempre dalla prima pagina dell'agenzia ANSA Stefani di stamani, il caso Expo, l'ex direttore dell'Expo Paris, degli appalti mi pare di capire, Paris ai domiciliari, ma il Tauro resta in carcere. Indagati per usura i vertici di BNL, Unicredit, Montepaschi e Banca Popolare di Bari, è l'inchiesta di Trani di cui abbiamo già ampiamente detto, e poi la sentenza della consulta sulla fecondazione eterologa. Questi i temi di prima pagina dell'agenzia ANSA di stamani. Mentre a proposito di Mose e di Tremonti va segnalato l'articolo di Stefano Sansonetti sul quotidiano La Notizia, anche su internet lanotiziagiornale.it. Il Mose tira in ballo Tremonti e decide sulla faida al Ministero dell'Economia, anzi all'Agenzia delle Entrate per essere precisi. Un regolamento di conti, lo definisce Sansonetti. All'interno di questo regolamento di conti, pezzi del Ministero dell'Economia e dell'Agenzia delle Entrate sfruttano ogni mezzo per averla vinta su altri pezzi delle stesse strutture. Succede così per lo scandalo Mose, la maxi opera delle dighe mobili a Venezia, intorno alla quale è divampata l'ennesima Tangentopoli italiana. L'inchiesta condotta dalla Procura di Venezia ha già fatto una vittima che con le indagini c'entra proprio nulla. Si tratta di Marco Di Capua, attuale numero 2 del fisco italiano, destinato a dire addio all'obiettivo di succedere ad Attilio Befera al vertice dell'Agenzia delle Entrate. Qual è il legame di Di Capua con l'affare Mose? Nessuno.
Proprio questo è il punto, scrive Sansonetti. Per ricostruire un nesso bisogna passare per Tremonti, ex ministro dell'economia, il cui nome, pur senza finire sul registro degli indagati, è stato evocato all'interno dell'inchiesta. A citare Tremonti, Claudia Minutillo, ex segretaria di Galan, secondo la quale per sbloccare 400 milioni di euro destinati al Mose sarebbe stata pagata una tangente da 500 mila euro. A incassare il denaro Marco Milanese, guardia di finanza, ex braccio destro di Tremonti, poi deputato, ma secondo il racconto della Minutillo, il beneficiario ultimo del versamento sarebbe dovuto essere Tremonti, tralasciando il modo in cui gli esponenti politici vengono tirati in ballo quando gli stessi inquirenti e il GIP dicono che non sono indagati. Il dato interessante è la ripercussione che questa vicenda veneta può avere sulle faide interne al Ministero dell'Economia e all'Agenzia delle Entrate. Da giorni diversi quotidiani stanno descrivendo Di Capua, anche lui un ex guardia di finanza, come molto vicino a Tremonti, Milanese e Spaziante, il generale della Guardia di Finanza che, secondo l'accusa, avrebbe percepito altri 500 mila euro per informare i componenti del consorzio Venezia Nuova che sta costruendo il Mose delle verifiche e delle inchieste in corso. Difficile a questo punto, scrive Stefano Sansonetti, non vedere in tutto questo lavorio una specie di avvertimento al governo, ma soprattutto al Ministero dell'Economia, che più era schierato a favore di Di Capua come prossimo direttore dell'Agenzia delle Entrate, come dire: guardate cosa hanno combinato gli uomini di Tremonti a Venezia, sarebbe un errore favorire l'ascesa al vertice del fisco di un uomo vicino all'ex ministro. È innegabile che Di Capua all'agenzia sia diventato capo dell'accertamento proprio quando Tremonti era ministro, ma questo legame viene tirato fuori ora in modo strumentale con la complicità dell'inchiesta Mose per sbarrare la sua corsa verso la poltrona di numero uno del fisco. Che già nei giorni scorsi la posizione di Di Capua era apparsa traballante si sapeva. Il quotidiano La Notizia aveva dato conto di come ci fosse una spaccatura tra Palazzo Chigi, dove l'entourage di Renzi vuole un nome che marchi una maggior discontinuità rispetto all'era di Attilio Befera, a cui Di Capua è vicino, e il Ministero dell'Economia, dove la struttura ha sempre spinto il ministro Padoan verso la nomina dell'attuale vice direttore Di Capua. Così adesso riprende vigore la quotazione di Rossella Orlandi, empolese, oggi direttore regionale delle entrate in Piemonte, ma già funzionario di spicco a Firenze. Dietro alla Orlandi ci sono i Visco Boys, vale a dire quella vecchia guardia fiscale legata all'ex ministro dei Democratici di Sinistra delle Finanze e al direttore delle entrate dell'epoca, Massimo Romano. Storica, diciamo, la contrapposizione fra i due blocchi di potere, diciamo così, all'interno dell'Agenzia delle Entrate. E sempre dal primo piano di oggi c'è da segnalare la prima pagina di Dagospia, che mette in copertina Cacciari e Letta. Mose divertimo, fermi tutti, scrive Dagospia, nel Mar Nero di denaro del Mose spuntano 150.000 euro per Enrichetto Letta, lo dice il braccio destro di Mazzacurati, Roberto Pravatà. Il contributo risalirebbe alle primarie 2007, i soldi sarebbero transitati attraverso il capo della corrente lettiana in Veneto, Arcangelo Boldrin, ma Letta nega. Cado dalle nuvole, ha detto Enrico Letta, i miei finanziamenti sempre registrati. Ma già a luglio 2013, nell'ambito delle indagini Mose l'anno scorso, finì perquisita la sede del pensatoio del think tank lettiano Vedrò, il cui tesoriere, Riccardo Capecchi, oggi è alle Poste Italiane. Ma non c'è solo Letta nipote. Dal memoriale segreto si fa per dire perché ne parlano i giornali di oggi come da italico costume consolidato, dal memoriale segreto reso pubblico di Pravatà spuntano i soldi chiesti da Letta zio per l'ex ministro Lunardi, i viaggi di piacere dell'ex ragioniere generale dello Stato Monorchio a spese del consorzio Venezia Nuova, 15.000 euro di versamento a Flavio Tosi, sindaco di Verona, da Pier Giorgio Baita come finanziamento regolare, soldi consegnati a casa dell'ex ministro Matteoli, e sbuca la richiesta di Cacciari di 300.000 euro per una squadra di calcio, con Mazzacurati che mette a verbale: ho avuto rapporti con Cacciari che mentre era sindaco mi ha chiesto di aiutare un'impresa che si chiamava Marinese. Mentre ci voleva la procura di Trani, scrive ancora Dagospia in prima pagina, per sputtanare il sistema bancario italiano. Alla sbarra Saccomanni, Tarantola, Luigi Abete, Mussari, Profumo, Ghizzoni, Caltagirone, tutti accusati di aver creato
un sistema di tassi di usura con l'avallo di Banca d'Italia. Guardiamo un'occhiata anche alla prima pagina del quotidiano L'Intraprendente, il giornale di opinione del nord diretto da Giovanni Sallusti. A Livorno va come sempre, vincono i comunisti, i giornali parlano di roccaforte rossa caduta, ma il programma di Filippo Nogarin, neo sindaco a 5 Stelle, è un programma classicamente di sinistra comunista, lo scrive Leonardo Facco, transitato dall'Indipendenza all'Intraprendente. Come il Veneto vuol rialzarsi dallo scandalo Mose, il secondo titolo di prima pagina, firma di Francesca Carrarini. E intanto un'altra questione, prima di tornare su questa storia del Mose, e prima di ascoltare anche l'intervento di ieri di Zaia in Consiglio regionale. Intanto il Consiglio regionale, se non sbaglio, si sta occupando della questione dell'indipendenza del Veneto, e nel caso in cui ci siano momenti del dibattito rilevanti, ovviamente li mandiamo in onda, visto che il tema dell'indipendenza del Veneto è relativo a una legge di cui si va discutendo appunto in Consiglio regionale del Veneto, che ovviamente seguiamo. Però c'è un'altra questione, un provvedimento urgente è alle viste per la questione degli sbarchi di persone in Sicilia. Il piano obbligherà, a quanto pare, si tratta di obbligo, ripeto, obbligherà i comuni di tutta Italia ad accogliere gli stranieri che arrivano, che sbarcano, e per ottenere dal Ministero dell'Economia il quattrino, lo stanziamento dei fondi necessari a garantire l'assistenza a X migliaia di persone già arrivate e X migliaia che continueranno ad arrivare nelle prossime settimane, per garantire i fondi ci vorrà un provvedimento appunto urgente, sostanzialmente un decreto o qualcosa di simile. Questo piano, per obbligare i comuni di tutta Italia ad accogliere gli stranieri e per stanziare nuovi fondi, questo piano verrà elaborato dal governo insieme ai comuni, o meglio insieme all'ANCI, l'Associazione Nazionale dei Comuni Italiani, per trovare adeguata sistemazione alle centinaia di persone, alle migliaia di persone e ai numerosi minori giunti negli ultimi mesi. Questo è l'impegno preso ieri dal ministro dell'Interno, Angelino Alfano, nell'incontro col presidente dell'ANCI e sindaco di Torino Piero Fassino e con i sindaci siciliani Enzo Bianco di Catania e Leoluca Orlando di Palermo. Sempre ieri sul tema è intervenuta anche la ministra della Difesa Roberta Pinotti, che ha detto che tutto il peso dell'operazione Mare Nostrum, domani si vota al Senato su mozione prima firma il leghista Bitonci, uno dei suoi ultimi atti da senatore e da capogruppo della Lega al Senato, perché è diventato sindaco di Padova e rinuncerà alla carica di senatore, si dimetterà. Ad ogni modo si vota domani sulla questione della mozione della Lega sulla sospensione immediata dell'operazione Mare Nostrum, e si vedrà come andrà a finire. Mentre la ministra della Difesa Pinotti ha detto ieri che tutto il peso dell'operazione Mare Nostrum ricade sulle spalle del suo ministero, del Ministero della Difesa. Non ce la facciamo più. Se l'operazione deve continuare, ha detto ha detto Pinotti, la ministra della Difesa, se l'operazione deve continuare bisogna inserirla nel decreto missioni. Bisogna trovare nuove strutture, non si esclude anche le caserme potranno essere utilizzate per accogliere le persone. Il piano che obbligherà i comuni di tutta Italia ad accogliere gli stranieri, il piano sarà messo a punto oggi e sarà presentato domani alla conferenza Stato-Regioni. L'ipotesi è di portare dagli attuali 9.000 a 20.000 il numero di posti per l'accoglienza di profughi e rifugiati, potendo però contare anche su strutture pubbliche e private messe a disposizione dalle prefetture e dagli enti locali. La circolare firmata ad aprile scorso dal ministro Alfano prevedeva il reperimento di circa 5.000 posti in tutte le città italiane. Adesso si passerebbe a 20.000 luoghi, 20.000 posti. Se le previsioni di questi giorni saranno confermate e gli arrivi supereranno durante l'estate quota 100.000 persone, bisognerà trovarne almeno il doppio. Moltissimi migranti, scrive oggi il Corriere della Sera, dopo aver ottenuto asilo, preferiscono infatti spostarsi verso altri paesi europei. Ma chi rimane ha diritto a ottenere sistemazione adeguata. Sono necessari anche nuovi stanziamenti di fondi, di soldi. La stima dei sindaci parla di almeno 300 milioni di euro. Intanto gli arrivi hanno già superato quota 50.000 e i numeri forniti dalla Società Italiana Pediatria dimostrano
che rispetto agli anni scorsi il numero di minori migranti in arrivo sulle coste italiane è aumentato di 10 volte. Intanto ieri il capo di Stato Maggiore della Marina Giuseppe De Giorgi ha confermato che 8 militari impegnati nell'operazione Mare Nostrum non hanno sintomi della malattia, ma sono positivi ai test della tubercolosi. Questo per quanto riguarda la questione Mare Nostrum e il piano che verrà presentato domani, messo a punto oggi e presentato domani in conferenza Stato-Regioni, il piano per obbligare i comuni d'Italia ad accogliere gli stranieri, stanziando una cifra che come minimo dicono i comuni, dicono anzi i sindaci dell'ANCI, come minimo è di 300 ulteriori milioni. Staremo a vedere. A proposito di soldi, però dopo la pubblicità andiamo a vedere che cosa ci tocca e poi torniamo alla questione del Mar Nero, cioè del Mose, cioè il Mar Nero perché girava tanto nero a quanto pare, comunque nero ma con soldi pubblici. La vedremo a parte dopo, però prima c'è da fare un punto su una questione che di nuovo riguarda il portafogli, perché in tutta questa baraonda di indagini giudiziarie c'è anche da tenere sott'occhio però quello che può accadere e accadrà nelle nostre tasche, che non è una questioncella da poco, peraltro. Allora, questa è l'auto giusta per voi. 4 ruote motrici, interni in pelle, cerchi in lega, cambio automatico, full option al prezzo assolutamente. Sì, ho capito, ma la Digital Radio ce l'ha. Oggi puoi avere un'auto perfetta anche nel suono con la Digital Radio. Chiedila al tuo concessionario. Muoviti a scoprire tutto su digitalradio.it. La radio oggi ha una marcia in più. Digital Radio. Il suono perfetto. Anche Radio Padania è in Digital Radio. Acquista la tua radio digitale DAB sul sito www.radiopadania.org oppure telefona allo 02 66 234 449. Per una casa sicura, nel rispetto dell'ambiente e con prodotti di alta qualità e design, scegli Serramenti Premazzi. Premazzi produce e installa serramenti di vario tipo: porte, blindati, sistemi anti-intrusione, porte sezionali, grate in acciaio e tapparelle blindate. Tutto con interventi rapidi e poco invasivi. Finanziamenti in 12-18 mesi a tasso zero e possibilità di detrazioni del 65%. Serramenti Premazzi, a Gorla Maggiore in Viale Europa 3, 0331 61 78 59. Serramentipremazzi.it. Vi aspettiamo. Salve, sono Giovanna della Mondoflex. Mondoflex. Dormire bene è importante. Alla Mondoflex, rete con alzata motore, materasso anatomico e cuscino in memory a soli 580 euro. Venite a trovarmi, vi aspetto. Mondoflex, reti e materassi. Mondoflex conviene sempre. A Treviolo, Melzo, Crema, Castelmella, Brescia e a Desenzano sul Garda. Caldo, freddo, e in casa non c'è mai il giusto clima. Oh cazzo, è arrivato il tasso. Sì, da Climatizzazione Milano è arrivato il tasso zero. Puoi acquistare il tuo climatizzatore con pagamenti rateali a tasso zero, senza acconto e senza spese. Potrai contare su lavori eseguiti da personale specializzato e assistenza post vendita. Su tutti i prodotti, detrazione fiscale del 50%. Climatizzazione Milano, il climatizzatore padano. 02 39 46 93 18. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, chiama il numero 02 66 23 44 22.
Allora, torniamo brevemente alla questione, una delle questioni che riguardano le nostre tasche, perché c'è tutto il capitolo Tari, Tasi, IMU, IUC, del quale abbiamo solo accennato e del quale parleremo, anche se è una materia talmente ostica che non bastano nemmeno i fascicoli di approfondimento del Sole 24 Ore, però c'è un altro problemuccio che rischia di arrivare direttamente nelle nostre saccocce, perché Renzi, scrive oggi Marco Palombi sul Fatto Quotidiano, dopo aver dato gli 80 euro agli affamati e incassato la valanga di voti alle europee, ora dovrà fare i conti con la realtà dei fatti. A fine giugno si mette in moto nelle amministrazioni dello Stato centrale un processo che culmina a settembre, la legge di bilancio, la formazione del bilancio dello Stato. Il compito di predisporre il bilancio per l'anno prossimo sarà un incubo. Perché? Perché il governo deve trovare oltre 20 miliardi per mantenere gli impegni presi. Ma la notizia di questi giorni è che al Ministero del Tesoro, dell'Economia, guardano con sospetto anche ai numeri dell'anno in corso, non solo al bilancio 2015. C'è un punto che preoccupa il Ministero dell'Economia, è quello delle cosiddette clausole di salvaguardia, in pratica delle mine piazzate dentro i conti pubblici. L'ammontare complessivo delle clausole di salvaguardia per il 2014 è di circa 3 miliardi di euro. Cosa sono le clausole di salvaguardia? Molto semplice, quando si approva una legge di spesa, se la copertura finanziaria non è certa, si inserisce questa clausola. In genere c'è scritta una cosa tipo questa: dovessero mancare dei soldi, tagliamo il capitolo di spesa X o aumentiamo la tassa Y. Queste mine, si legge nel dossier del Ministero dell'Economia, sono una dozzina e tra le più rilevanti 3 sono state piazzate da Enrico Letta, una da Renzi. Il tutto per 2,8 miliardi di euro di spesa da coprire. Una di queste mine anzi è già esplosa. Le clausole di salvaguardia del governo precedente, del governo Letta, sono entrambe figlie dell'abolizione IMU 2013. Il rinvio della prima rata fu coperto con ipotetici incassi extra dall'IVA per 559 milioni e mezzo per il pagamento di 20 miliardi di debiti della pubblica amministrazione. Se a fine anno si scoprirà che questi soldi non sono entrati in tutto o in parte, cosa prevede la clausola di salvaguardia? Tagli lineari a vari ministeri. Per abolire la seconda rata, invece, a bilancio furono piazzati 600 milioni per il condono ai furbetti delle slot machine e 925 milioni dal solito extragettito dell'IVA dovuto al pagamento di altri 7,2 miliardi di debiti dello Stato alle imprese. Il condono sulle slot è andato a quel paese e la clausola di salvaguardia è già scattata con gli anticipi dell'IRES e dell'IRAP del dicembre scorso, ma non è finita. Quelli sono solo anticipi. Per recuperare il mancato gettito, da gennaio aumentano temporaneamente le accise su sigarette, alcol e benzina per 700 milioni. E anche gli 80 euro di Renzi hanno la loro clausola di salvaguardia, cioè se non riusciamo a trovare la copertura finanziaria per i famosi 80 euro, scattano le clausole di salvaguardia. Colpa del solito extragettito IVA, 650 milioni stavolta, sul pagamento dei debiti dello Stato, che è stato messo a copertura anche degli 80 euro. Se quei soldi però non entrano, facile, entro il 30 settembre il Ministero del Tesoro aumenterà sigarette, alcol e benzina. Come ha segnalato il Ministero del Tesoro, però c'è un problema. L'aumento delle accise, che è una pratica lontanissima nel tempo, da sempre fatta, l'aumento delle accise oltre una certa soglia incide sui consumi, cioè se le sigarette, l'alcol, la benzina aumentano, la gente ne compra meno, si mettono a rischio altri incassi fiscali. Non bastassero poi le clausole di salvaguardia, nel bilancio 2014 ci sono altre eredità di Enrico Letta, un taglio di spesa da 500 milioni che la legge di stabilità chiede di realizzare entro il 31 luglio, e qualche spesa non finanziata, tipo missioni militari, cassa integrazione 5 per 1000 e altre cosette, per coprire appunto buchi di bilancio del governo Letta. Anche il bonus IRPEF e il taglio IRAP di Renzi hanno infine più di un difetto di copertura finanziaria, anche questo va colmato facendo scattare le clausole di salvaguardia. E ancora, anche il prodotto interno lordo non sembra dare una mano a Renzi e al ministro Padoan.
L'Istat ieri ha confermato le previsioni sul primo trimestre. Il prodotto interno da gennaio a marzo è calato dello 0,1%, il tendenziale sui 12 mesi è un bel meno 0,2%. Risultato: per arrivare all'obiettivo di crescita dello 0,8% previsto dal governo per il 2014 ci servirà una seconda parte dell'anno in corso molto molto vivace dal punto di vista economico. Al momento non ce n'è traccia, insomma i segnali ci sono tutti e confermano le voci di corridoio secondo le quali, nonostante le smentite, il governo sarà costretto alla manovra correttiva già quest'anno. Del resto, una manovra ulteriore di finanza pubblica era un'ipotesi già venuta alla luce nelle scorse settimane. Abbiamo insomma una bella mina da 3 miliardi sui conti. Si prospetta una stangata su benzina e alcolici. Così, unico giornale oggi che ne parla, il Fatto Quotidiano. Ma le clausole di salvaguardia erano state stabilite già in passato. Intanto adesso facciamo una piccola pausa, un po' di swing ci vuole con l'orchestra di Benny Goodman. Sing, sing, sing. Cantate ragazzi, cantate che va tutto bene. Mose. A proposito di vicenda Mose, un'occhiatina la diamo anche ai giornali di oggi, giusto per cronaca, perché poi naturalmente distinguere il grano dall'olio lì dentro non è semplice credo nemmeno per gli inquirenti, figuriamoci per i giornalisti, figuriamoci per i lettori dei quotidiani sui quali scrivono i giornalisti. Ad ogni modo, le notizie di oggi sono tutte principalmente centrate sull'entourage PDL Forza Italia Berlusconi,
150.000 euro però anche per Enrico Letta Junior. È l'altra notizia, il braccio destro della gola profonda del Mose della vicenda delle tangenti, cioè il braccio destro di Mazzacurati, uno dei bracci destri, perché come tutti sanno determinati soggetti hanno più di due braccia. Uno dei bracci destri di Mazzacurati, tale Pravatà, ha detto che servivano quei 150.000 eurucci per le primarie del PD 2007. La replica di Enrico Letta negò tutto. Mazzette bipartisan, scrive oggi il Fatto Quotidiano, la cricca del Mose non avrebbe finanziato solo esponenti di centrodestra, ma anche personaggi di primo piano del Partito Democratico come l'ex premier Enrico Letta, aiutato attraverso un incarico fittizio di 150.000 euro. A parlare stavolta è il signor Roberto Pravatà, vice direttore generale del consorzio, per 30 anni fidatissima ombra di Giovanni Mazzacurati, il grande burattinaio di questo sistema che tra finanziamenti illeciti e consulenze ha trasformato il Mose in una tangentopoli delle larghe intese. Per ogni 5 euro, han calcolato gli inquirenti, uno se n'è andato in favori e mazzette. Il Mose costa allo Stato più di 5 miliardi. Il racconto del signor Pravatà è ritenuto dai PM veritiero e affidabile. Perché? Perché le modalità con cui è stato raccolto sono state del tutto casuali, cioè il signor Pravatà ha parlato non interrogato, ma casualmente. Come? In che modo? Nel febbraio 2013, durante una perquisizione a casa di Pravatà, viene rinvenuto una specie di diario che l'uomo teneva costantemente aggiornato. Lì si annotava tutto ciò che da ombra di Mazzacurati veniva visto e sentito dallo stesso signor Pravatà. Non solo, Pravatà è anche la cerniera diretta fra Mose e centrosinistra. Quando Cacciari, sindaco di Venezia, chiede a Mazzacurati, dominus del Consorzio Venezia Nuova, di comprare le azioni dell'ENI nella società Tetis, creando un consorzio bis, è lui, Pravatà, a gestire l'operazione. Quel diario è stato sequestrato e registrato tra le 109.000 pagine. Piccola domanda, come fanno i giornalisti in un giorno, 2 giorni, a leggersi 109.000 pagine? Chiusa la parentesi. Quel diario è stato sequestrato e registrato tra le 109.000 pagine di carte dell'inchiesta sul Mose. È stato identificato, anzi definito come memoriale, quello di Pravatà. Le pagine sono state trascritte e secretate dai magistrati, accompagnate da interrogatori successivi durante i quali il signor Pravatà conferma tutto quel che aveva scritto. Evidentemente, avendolo scritto, c'era poca possibilità di non confermare. Ad ogni modo, Mazzacurati mi convocò per dirmi che il consorzio Venezia Nuova avrebbe dovuto concorrere al sostenimento delle spese elettorali dell'onorevole Letta, che si presentava come candidato per un turno elettorale attorno al 2007 con un contributo dell'ordine di 150.000 euro. Mazzacurati mi disse che Enrico Letta aveva come intermediario per il Veneto, anche per tale finanziamento illecito, Arcangelo Boldrin, con studio a Mestre in Viale Ancona. In effetti venne predisposto un incarico fittizio per un'attività concernente l'Arsenale di Venezia. Enrico Letta, raggiunto telefonicamente dal Fatto Quotidiano, ribatte alle accuse. Non ne so nulla, nego assolutamente, dice Letta, i finanziamenti che ho ricevuto sono tutti pubblici. Sta di fatto che Pravatà mette in ordine anche i rapporti con lo zio di Enrico, cioè Gianni Letta, e ricorda di quando Mazzacurati gli disse che Gianni Letta aveva per la prima volta chiesto soldi. Bisognava fare un intervento per permettere al ministro Lunardi di liquidare la sanzione di danno erariale della Corte dei Conti derivante dall'ingiustificato allontanamento del presidente dell'ANAS da parte di Lunardi. Circostanza già emersa negli ultimi giorni da altri verbali e che ha spinto Gianni Letta a smentire ogni suo coinvolgimento. Di fatto né zio né nipote figurano indagati nel procedimento, e questo lo scrive anche il GIP, quindi non c'è indagine nei loro confronti. Anzi, scrive il GIP, costoro si interessavano perché evidentemente il Mose era un'opera importante e da uomini di governo si interessavano al Mose. Anche l'ex ministro Matteoli ieri ha dichiarato di essere estraneo alla vicenda. Eppure non solo è indagato per le bonifiche ambientali a Marghera, ma tra le oltre 109.000 pagine di cui sopra, i riscontri a suo carico emergono costantemente secondo il Fatto Quotidiano.
Stando a quanto ricostruito dagli inquirenti, Matteoli si sarebbe adoperato su più fronti. Da ministro dell'Ambiente e poi delle Infrastrutture avrebbe ricevuto finanziamenti per le campagne elettorali dalla riserva di fondi neri creati dalla cricca Serenissima attorno al consorzio Venezia Nuova. Poi c'è l'anello di congiunzione tra la Laguna e l'Expo. Dopo Pier Giorgio Baita, ex presidente della Mantovani, società del consorzio Venezia Nuova, anche Mazzacurati racconta il ruolo di Matteoli, confermando che l'uomo dell'ex ministro era il costruttore romano Erasmo V con la sua impresa Socostramo. Abbiamo versato cifre intorno al €500.000, poi c'era Erasmo V, ma questa persona è entrata nel consorzio aggregandosi a Matteoli. È titolare di una società, Socostramo, racconta Pier Giorgio Baita e successivamente anche Mazzacurati. Li ho trovati varie volte al ristorante vicino al ministero. Un ristorante che si chiama Enoteca Capranica. Questa persona, 5, ha stretto un legame molto solido con Baita, racconta Mazzacurati. 5 è una persona che praticamente non ha impresa, è una combinazione di effetti, una cosa così. È una persona con cui io, dice Mazzacurati, non ho rapporto buono, per cui potrei essere indotto a non parlarne bene, però è una persona così, discutibile per tanti aspetti. Baita e questo costruttore romano, 5, hanno molti interessi in comune, prosegue Mazzacurati. Insomma, hanno dei lavori in comune. Per esempio hanno preso un lotto di quel grande lavoro a Milano, l'Expo, e direi che l'Expo di Milano, che Baita ha preso con fortissimo ribasso, facendo conto che il lotto che ha preso con 5 è strategico, per cui lui ha un po' in mano la situazione, dice Mazzacurati. E il lotto che si aggiudica la Mantovani di Baita è la Piastra, già finita sotto inchiesta, il cui appalto è stato seguito da Infrastrutture Lombarde, che un mese fa ha portato all'arresto del direttore generale Rognoni per corruzione e turbativa d'asta, uomo di fiducia di Formigoni. Il papà del Mose, Mazzacurati, spiega come ha fatto entrare Erasmo V, l'uomo a quanto pare di Matteoli, nella partita dell'Expo, e via dicendo. Poi c'è il ruolo di Ghedini. Il coinvolgimento di Ghedini nelle parole di Mazzacurati. Erano venute lamentele attraverso gli avvocati di Berlusconi. Ghedini, dice Mazzacurati agli inquirenti, è una roba molto antipatica, una persona non simpatica, Ghedini, che niente, ha detto che noi soldi non ne tiravamo fuori, facevamo, per cui ci fu una discussione, avvenne perché dicevano che davamo troppo pochi soldi. Troppo pochi soldi a chi? A loro, dice Mazzacurati, alla loro parte, al PDL. Replicai che purtroppo quelli erano i soldi che avevo. A riferire della lamentela, continua Mazzacurati, non fu Ghedini personalmente, la lamentela del PDL che riceve troppo pochi soldi, perché il concetto è questi davano soldi a individui e non tanto ai partiti. I partiti dicono anche a noi. A riferire della lamentela non fu Ghedini personalmente, la lamentela me l'hanno riferita, dice Mazzacurati. Per esempio Ghedini, che non l'ha detto a me, hanno detto che noi eravamo troppo tirchi, me l'ha detto Baita, sai cosa dicono? Che dai troppo pochi soldi. Ma lei, domanda il pubblico ministero a Mazzacurati, replicò che al solo Galan dava €1 milione all'anno? Sì, dice Mazzacurati interrogato, solo che dovevo stare attento a dire cose del genere, perché dopo Ghedini andava da Berlusconi e potevano venire fuori incidenti diplomatici. A parlare di Ghedini anche Claudia Minutillo, ex segretaria di Galan, che racconta l'incontro tra Ghedini e William Colombelli, console di San Marino e fondatore della finanziaria BMC, finanziaria che, secondo gli inquirenti, era il tramite per creare fondi neri con fatture false della cricca all'estero. Ho conosciuto Colombelli a casa di Ghedini, ha detto la Minutillo. Ghedini, che non è indagato neanche lui, ha smentito qualsiasi coinvolgimento. Per essere completi poi c'è anche il capitolo di Cacciari. Con Massimo Cacciari nacque un consorzio bis e anche l'ex sindaco Cacciari, a sua volta non indagato, chiese favori su favori ai burattinai del Mose, cioè Mazzacurati e Baita, i quali nei mesi scorsi lo hanno raccontato agli inquirenti. Dunque, oltre a Enrico Letta, l'altro nome eccellente del centro-sinistra, per tacere del sindaco di Venezia Orsoni arrestato, è proprio quello di Massimo Cacciari, emerso nei verbali di interrogatorio. C'è un personaggio che unisce Letta e Cacciari nel racconto di Mazzacurati e Baita, Roberto Pravatà, ex vice direttore generale del consorzio Venezia Nuova, l'uomo che raccolse il memoriale su Enrico Letta.
È lo stesso Pravattà che, secondo Baita, gestisce la nascita di un consorzio bis del Consorzio Venezia Nuova su input di Cacciari. La società Thetis, dice Baita ai pubblici ministeri, è una società che ha sempre fatto bilancio con trasferimenti dal consorzio, ma non ha creato niente. Purtroppo li ha spesi tutti in Cina. All'inizio Cacciari, dice Baita, chiede di inserire in Thetis un suo uomo di fiducia. La società nasce perché era l'unico tavolo dove, per esempio, con Cacciari Mazzacurati aveva un dialogo, perché Paruzzo era l'uomo che Cacciari aveva chiesto di mettere alla società Thetis. Su Paruzzo, tra Cacciari e Mazzacurati, si creano tensioni, bla bla bla. Adesso la lasciamo perdere, comunque c'è anche Cacciari in questa storia. Per essere super completi, anche Repubblica si occupa della vicenda, nuove accuse ai politici, a Enrico Letta 150.000 euro, replica, nego assolutamente tutto, per il finanziamento della sua campagna elettorale fu predisposto un incarico fittizio a un intermediario, Mazzacurati mi disse, racconta l'ex sottosegretario, che Gianni Letta aveva per la prima volta chiesto soldi, erano per Lunardi. Naturalmente questo riguarda Letta e a parlare in questi termini è Baita. Sono in due sostanzialmente quelli che parlano e che parlano della campagna di Enrico Letta, del memoriale secretato e ancora su Repubblica dei viaggi di Monorchio. Apriamo una piccola parentesi su questa questione dei viaggi di Monorchio, perché dal memoriale del signor Pravattà prima citato escono anche le gite in Scozia, in Romania e sul Danubio per Andrea Monorchio, attuale presidente della Consap, che è una società del Ministero delle Finanze, il quale dal 1989 al 2002 ha avuto in mano i conti pubblici dell'Italia, poiché fu il ragioniere generale dello Stato. Dopodiché è andato dai Benetton, è andato nelle società che si occupano di gioco e di gioco d'azzardo e slot machine, ha fatto di tutto. Il signor Monorchio disoccupato non è rimasto assolutamente. In ogni caso, Monorchio che cosa fa? In che modo Monorchio usufruisce dei favori della cricca veneta? Sostiene il signor Pravattà di cui sopra. Un contributo importante venne garantito da Monorchio, il quale si adoperava perché nei giorni convulsi dell'approvazione della legge finanziaria venissero inserite voci riguardanti la salvaguardia di Venezia e quindi il Mose. L'impegno di Monorchio naturalmente aveva un prezzo nel racconto del signor Pravattà. Mi risulta che siano stati assicurati al dottor Monorchio alcuni viaggi in Scozia, in Romania, sul Danubio, sempre a spese del consorzio. Stando al diario di Pravattà, in quei viaggi Monorchio era in buona compagnia, perché alle escursioni, racconta Pravattà, partecipavano esponenti politici di livello nazionale, come Mario Valducci, presidente della Commissione Trasporti della Camera, all'epoca del governo Berlusconi. Dei favori chiesti da Cacciari si occupa anche Repubblica, e poi di Ghedini, che mi disse che Galan poteva usare una ditta per i fondi neri, ci torna sopra Repubblica, perché la ditta in questione è quella BMC della Repubblica di San Marino del signor Colombelli, il quale è il titolare di quella BMC Broker, che secondo gli inquirenti serviva a creare fondi neri tramite fatture false. Non sono indagato, non sono l'anello di congiunzione tra l'inchiesta sugli appalti per la costruzione del Mose e Silvio Berlusconi, e aggiungo nei suoi verbali il dottor Baita, l'ex amministratore della Mantovani arrestato l'anno scorso, mai ha prospettato che, direttamente o indirettamente, mi sia stato fatto pervenire del denaro. E infine, Colombelli non è il mio uomo nero. Ho conosciuto a casa mia casualmente la signora Minutillo, cioè Colombelli ha conosciuto a casa mia casualmente la signora Minutillo, e io ho frequentato Colombelli trattandosi di persona gradevole, simpatica e con la comune passione per i motori. Così, con una lunga nota in cui annuncia querele a giornali locali e nazionali, l'avvocato e senatore Niccolò Ghedini ha voluto sottolineare la sua totale estraneità all'inchiesta sul Mose, dove effettivamente il suo nome non compare nel registro degli indagati, ma viene citato più volte da Pier Giorgio Baita, da Giovanni Mazzacurati e dalla segretaria di Galan Claudia Minutillo. In questi termini viene citato: ho conosciuto Colombelli, William Ambrogio Colombelli, ex console di San Marino e presidente della famosa BMC Broker. Ho conosciuto Colombelli a casa di Ghedini, racconta la dottoressa Minutillo.
agli inquirenti. Ricordo che prese la parola Ghedini, il quale disse a Galan che avrebbe potuto ben sfruttare la ditta del Colombelli anche per finanziare le campagne elettorali in Veneto. Il riferimento, specifica Minutillo, era la possibilità che la BMC, società di San Marino di questo Colombelli, emettesse false fatture nei confronti delle ditte che poi andavano a corrispondere somme di denaro a Galan. Una testimonianza diretta, dunque, a differenza dei tanti testimonianze di derelato, cioè per sentito dire, con cui la Minutillo ha condito i suoi interrogatori, cosa che ha reso per i PM le sue dichiarazioni spesso fragili e non del tutto attendibili. La Minutillo in quell'occasione va oltre e aggiunge che tra i destinatari delle somme raccolte dal Mazzacurati c'erano Gianni Letta e Marco Milanese. Anche Gianni Letta ha smentito ogni possibile addebito. Sono sempre stato corretto, non ho mai fatto richieste di alcun genere al consorzio e così come ha detto Renato Brunetta, non ho mai ricevuto contributi elettorali dal consorzio Venezia Nuova. Di Ghedini non parla solo la ex segretaria di Galan Minutillo, ha parlato anche Baita durante i 5 interrogatori davanti ai PM, ma non l'ho mai incontrato direttamente, ha specificato Baita, dopo aver detto di aver finanziato le campagne del PDL a Milano. C'è però un altro passaggio nei 18 faldoni in cui sono contenuti gli atti dell'indagine sulla cupola veneziana in cui viene nominato Niccolò Ghedini. Faldone numero 11, precisa Repubblica, gli interrogatori di Giovanni Mazzacurati, il quale racconta erano venute lamentele attraverso gli avvocati di Berlusconi, quello che insomma abbiamo detto prima. E con ciò, anzi no, con ciò niente, perché dobbiamo ancora dar conto, per essere super pignoli, del pezzo, dell'articolo sullo scandalo Mose di Gianluca Paolucci e Fabio Poletti sulla Stampa di Torino, però le cose sono sempre le stesse, tranne una piccola precisazione sulle cooperative rosse, che sono un'altra parte centrale a quanto pare di questa vicenda tangentizia. In un'intercettazione del 3 maggio 2011 tra Franco Morbiolo, presidente del Coveco, cooperativa rossa implicata nell'inchiesta Mose, e Gianpietro Marchese, consigliere regionale veneto del PD, attualmente agli arresti, si parla dei lavori da far avere alle cooperative rosse. A un certo punto Morbiolo chiede un appoggio politico a Marchese, annota la polizia giudiziaria. Abbiamo bisogno degli amici, o abbiamo un rapporto col PD, al PD, a livello nazionale e veniamo considerati in qualche maniera rispetto alle opportunità. Inizia lo stesso Morbiolo a elencare gli appalti già presi o da prendere. La metro tranvia a Milano, 100 milioni e rotti, entreremo forse sul tunnel di Milano, 2.500 milioni. E poi dice, come Coveco, il tunnel di Torino, Fassino, altri 900 milioni. Io ho fatto un incontro con Primo Greganti, il compagno G, l'ex funzionario del PC coinvolto in Tangentopoli e nell'inchiesta Expo di Milano. Ho fatto un incontro con Greganti a Torino, dice questo Morbiolo, il quale è appunto il presidente del Coveco, cioè quel consorzio all'interno del consorzio Venezia Nuova, al quale facevano riferimento la parte rossa della vicenda, cioè la parte del PD e delle cooperative. Ho fatto un incontro con Greganti a Torino, primo, Sola Claudio che è amico di Fassino, io e la cooperativa che mi interessa, e dice ancora Morbiolo, fai un ragionamento, o il PD crede insomma qualcosa anche a noi, no? Ma possiamo lavorare anche a Roma, ANAS, potremo avere rapporti, Rete Ferroviaria Italiana, dicerà il compagno Moretti, potremo avere rapporti. Poi il tono della conversazione si abbassa, si parla di soldi. È il consigliere regionale e già tesoriere PD del Veneto Marchese, il quale dice adesso faccio partire una lettera alle cooperative, ai consorzi. I soldi che devono venire dentro, e abbassa la voce, notano i finanzieri, 100.000 euro li sto mettendo dentro come fondazione in cui vadano a noi. Voi sapete il patrimonio, il partito si è trasformato in fondazione, dice quello che era comunque l'ex tesoriere del PD in Veneto, vale a dire Gianpietro Marchese. Poi ci sono i contributi a Galan e qui si sfonda una porta aperta, ma il consorzio Venezia Nuova
elargiva soldi anche al collegio, alla fondazione Marcianum, che è un po' come l'università, come dire, del Patriarcato di Venezia, cioè del Cardinalato di Venezia. Niente di illegale, ma quel duplice versamento da 100.000 euro, 100.000 all'anno, qualche imbarazzo in curia lo provoca, non fosse altro perché il 17 settembre scorso Pier Giorgio Baita della Mantovani fa mettere a verbale: altro che se venivano corrisposte somme di denaro alla Marcianum, ce l'ha chiesto Mazzacurati, dicendo che era stata un'esplicita richiesta del patriarca Scola. Scola, dopo aver lasciato Venezia, oggi guida la diocesi di Milano. Mazzacurati invece era presidente del Marcianum, cioè dell'Ateneo del Patriarcato di Venezia. Pecunia non olet, è più che mai il caso di dire. Sui verbali del Mose si sofferma anche Andrea Pasqualetto insieme a Marco Imarisio sul Corriere della Sera. Qui c'è la campagna di Enrico Letta, già visto. I soggiorni di Monorchio, già detto. Ghedini e San Marino, ok. Galan, Stefanel e Marchi, di che si tratta? I fatti sono prescritti perché si riferiscono al 2005, ma il pubblico ministero cerca di capire di più sui pagamenti a Galan dalla sua segretaria storica Minutillo. Le corresponsioni di denaro a Galan erano di Baita, ma non solo, dice la dottoressa Minutillo. Arrivavano anche dalla Gemmo, società veneta di impiantistica, da Marchi, Enrico Marchi, di Save, e da altri, da Stefanel, da più persone. Anche qui sul Corriere si parla del patriarca Scola, la distribuzione ecumenica delle risorse da parte di Mazzacurati non poteva escludere la Fondazione Marcianum, l'Università del Patriarcato di Venezia. Venivano corrisposte somme di denaro? Viene chiesto a Baita. Altro che, risponde Baita, perché ce l'ha chiesto Mazzacurati dicendo che era un'esplicita richiesta del cardinale del patriarca Scola. Mazzacurati era il presidente del Marcianum, poi Scola è andato a Milano. Da allora non è stato corrisposto più nulla? Risposta di Baita: beh, il primo anno si sono dimezzati, quest'anno non so. Il nuovo patriarca ha una visione diversa. Poi abbiamo Fassino e Greganti per gli affari delle cooperative rosse a Milano e in Piemonte, che questo l'abbiamo già visto. Che dite, ci ributtiamo sullo swing e sul sing sing sing? Allora, questo era Benny Goodman, Sing Sing Sing, 3 volte, perché sennò se lo dite 2 è Sing Sing, che è tutta un'altra roba, comunque affine a quello di cui stiamo parlando. Per avere un'analisi un pochino più allargata, diciamo così, e che mette al centro anche la questione della finanza, intanto vi segnalo un commento che non leggiamo adesso, credo, perché non facciamo in tempo, di Lodovico Festa su Italia Oggi, e sulla questione dell'azione dei PM contro alcune istituzioni finanziarie divenuta inusualmente aggressiva, però il tutto dà un sapore di, insomma, riorganizzazione dei poteri in corso, come per solito peraltro accade.
Per quanto riguarda invece un'analisi più ad ampio raggio di quel che si dipana, di uno dei fili che vengono fuori dalla vicenda Mose, vi suggerisco la lettura anche dell'articolo di Margherita Barbero a pagina 11, il fatto economico del Fatto Quotidiano di oggi. Lo scandalo del Mose che ha affondato la finanza veneta, a partire dall'arresto del finanziere vicentino Meneguzzo, che ha mostrato la fragilità di quella rete che sognava di diventare il contraltare di Mediobanca nel nord-est. Il recente arresto di Roberto Meneguzzo, sospettato di concorso in corruzione nell'affare Mose di Venezia, è la spia della crisi di un sistema finanziario del nord-est che perde colpi da qualche mese a questa parte, e un po' come la razza padana famosa dei Colaninni, degli Ignuti e compagnia poco bella, non è riuscito a creare un meccanismo virtuoso tra aziende del territorio e finanza. Anzi, l'ipotesi degli inquirenti è che Meneguzzo, capo della holding di investimento di Vicenza Palladio Finanziaria, l'ipotesi degli inquirenti è che Meneguzzo nel 2010 abbia agito come intermediario tra Giovanni Mazzacurati, il presidente del consorzio Venezia Nuova, e Marco Milanese, lo storico consigliere dell'allora ministro dell'economia Giulio Tremonti. Meneguzzo avrebbe dato una mano a sbloccare con una mazzetta i fondi del Comitato Interministeriale Programmazione Economica, il CIPE, per il Mose. 2 anni dopo, nel 2012, i ruoli si ribaltano. Perché? Perché da intercettazioni legate a differenti inchieste emerge che il cerchio magico di Tremonti, nella battaglia per il controllo della fondiaria SAI, la compagnia assicurativa della famiglia Ligresti, il cerchio magico di Tremonti, cioè Tremonti, si schiera con la Unipol di Carlo Cimbri, cioè con l'assicurazione delle cooperative rosse, che avrà la meglio, anziché con la Palladio di Meneguzzo, Drago e la Sator di Matteo Arpe, alleato del finanziere vicentino Meneguzzo, arrestato l'altro giorno. Il ruolo delle cooperative rosse, cioè praticamente Unipol, conferma la tentacolare rete di intrecci tra le storie italiane finite sotto inchiesta. Socie di controllo di Unipol, su cui stanno indagando le procure di Torino e Milano, le cooperative rosse compaiono anche nella vicenda degli appalti del Mose. Insomma, il parallelo è questo: la vicenda Unipol-Fonsai, con la Unipol, emanazione delle cooperative rosse in campo assicurativo, che si mangia la compagnia fondiaria SAI di Ligresti, e da questo punto di vista Tremonti è alleato di Unipol, e il ruolo delle cooperative rosse, che in Unipol è evidente, emerge anche nella vicenda degli appalti del Mose, attraverso il consorzio che citavamo prima, il Coveco, che è un po' il punto di riferimento delle cooperative rosse. E in base ad alcune intercettazioni il Coveco avrebbe avuto il proprio tornaconto, cioè il mondo delle coop rosse, nel giro di tangenti e finanziamenti partiti da Mazzacurati. A parte le mazzette, il colpo decisivo al sistema finanziario del nord-est lo assesta proprio la vicenda Fonsai. Vicenda Fonsai che, come tutte le storie di questo livello all'italiana, non sarà mai raccontata per come è andata veramente, questo statene pur certi. Così come di queste vicende di cui stiamo parlando non ci sarà mai un racconto reale di come sono andate davvero le cose. In ogni caso la vicenda Fonsai è stata una grossa partita. A chi dare le assicurazioni di Ligresti? Con Consob anche nel mirino, perché sembra aver parteggiato molto anche la Consob per la soluzione Unipol. La Consob dovrebbe essere l'arbitro, non parteggiare. La discesa in campo di Palladio e Sator di Matteo Arpe per mettere le mani sulle assicurazioni dei Ligresti, vicenda Fonsai appunto, la discesa in campo di Palladio, cioè del vicentino Meneguzzo, arrestato nella vicenda Mose, e della Sator di Matteo Arpe, ex Banca di Roma con Geronzi, per mettere le mani sulla Fonsai dei Ligresti in alternativa a Unipol, perché a un certo punto Unipol vuol mangiarsi le assicurazioni dei Ligresti, ma dall'altra parte si mette in campo un'altra cordata, quella appunto vicentina, tra virgolette, di Palladio e quella di Matteo Arpe. La discesa in campo di costoro, che Mediobanca invece e Unicredit vogliono favorire la soluzione opposta, vogliono dare ai compagni di Unipol le assicurazioni di Ligresti. La discesa in campo di Palladio, Meneguzzo e Sator, Matteo Arpe, crea una rottura
tra Mediobanca e la finanziaria vicentina di Meneguzzo, appunto la Palladio Finanziaria. Più il tempo passa, però, più emergono nuovi indizi che avvalorano un'altra tesi, la tesi che la guerra per Fonsai sia all'origine della cacciata di 2 anni fa di Giovanni Perissinotto dalle assicurazioni generali che da sempre sono uno dei grandi snodi, se non il grande snodo, degli affari dei poteri finanziari italiani. Se nella partita per aggiudicarsi le assicurazioni dei Ligresti Tremonti e i suoi fanno il tifo per la rossa Unipol, l'ex amministratore delegato delle Generali Perissinotto manifestò invece qualche dubbio sulla solidità di Unipol e simpatizzò con Palladio e Sator, cioè con l'altra cordata che voleva mettere le mani sulle assicurazioni di Ligresti, vale a dire la cordata Meneguzzo, Matteo Arpe, Giorgio Drago, la cordata vicentina, diciamo così. Siccome ognuno dei grandi soci di assicurazioni generali, da Mediobanca al gruppo Caltagirone, passando per De Agostini e la famiglia Del Vecchio, aveva motivi per chiedere la testa di Perissinotto dalle Generali, non ci sarebbe da stupirsi se a convincere Mediobanca sia stata proprio la vicenda Fonsai, cioè Perissinotto, Generali, si schiera a favore di Arpe e di Meneguzzo, quindi in alternativa a Unipol, che è invece prediletta da Mediobanca, e Mediobanca fa fuori anche Perissinotto. A giugno del 2012 comunque Perissinotto salta, siamo nel giugno 2012 e il numero 1 delle Generali viene mandato a spasso per essere sostituito da Mario Greco, che arriva dalla compagnia svizzera Zurich. Già a dicembre di quell'anno, poco prima di lasciare il giornalismo per diventare senatore del PD, Massimo Mucchetti sul Corriere della Sera raccontava di operazioni in odore di conflitto di interessi che avevano originato malumori tra alcuni soci delle Generali, e l'ex amministratore delegato Perissinotto aveva realizzato queste operazioni con un gruppo di azionisti veneti riuniti in una cassaforte, la FERAC. Quest'ultima società raggruppa una compagine di imprenditori e finanzieri intorno alla Palladio dell'arrestato recentemente per l'affare Mose Meneguzzo. Chi c'è nella FERAC intorno alla Palladio di Meneguzzo? Le famiglie Zoppas e Amenduni, la holding di Conegliano Finint di Enrico Marchi e Andrea Vido e Veneto Banca. FERAC ha in portafoglio il 3,3% delle assicurazioni generali, poco più dell'1% in forma diretta e il restante 2,1% in coabitazione ormai forzata con la fondazione torinese Cassa Risparmio Torino, con la quale sono sorte tensioni dopo le mire di Palladio sulla Fonsai di Ligresti. Con la caduta di Perissinotto alle assicurazioni generali si spezza l'ala veneta dei soci della compagnia triestina, delle Generali. Anche in quest'ottica si spiega perché l'azione di risarcimento che le Generali di Mario Greco hanno avviato nei confronti dell'ex amministratore delegato Perissinotto e del suo ex braccio destro Raffaele Agrusti trovi fondamento in alcuni investimenti alternativi realizzati con Palladio, Finint e Amenduni, le stesse operazioni che in tutto avrebbero generato perdite a bilancio per le Generali di 234 milioni e che sono alla base dell'inchiesta della Procura di Trieste tuttora in corso, che vede indagati Perissinotto e Agrusti per ostacolo alla vigilanza. Le grandi pulizie, per così dire, del nuovo amministratore di assicurazioni generali Mario Greco hanno così travolto una parte dell'azionariato che, orfana dell'ex amministratore Perissinotto, stava attraversando una fase di grande debolezza. Ma non è detto che non sia rimasta della polvere sotto il tappeto. Sarà da vedere se l'amministratore delegato di Generali, Mario Greco, che tempo fa si è già scontrato con Corrado Passera quando Passera guidava Intesa San Paolo, sarà da vedere dunque se Mario Greco, Generali, avrà l'ardire di mettere sulla graticola tutte le operazioni in odor di conflitto di interessi che la compagnia Assicurazioni Generali negli anni passati ha condotto anche con altri azionisti diversi dai veneti. Oltre a Palladio, Finint e Amenduni c'è un altro socio di FERAC che deve fare i conti con un momento difficile. Si tratta di Veneto Banca,
che, stando a indiscrezioni, sarebbe stata pronta a finanziare l'acquisto della Fonsai di Ligresti da parte di Meneguzzo e Arpe, forse in coppia con Intesa San Paolo, che dalla fine del 2013 ha il 9% della Palladio dell'arrestato Meneguzzo. Negli ultimi mesi la Banca d'Italia ha marcato stretto la Popolare di Montebelluna, che nel bilancio 2013 ha svalutato crediti per 460 milioni contro ricavi espressi dal margine di intermediazione di 1 miliardo. La Banca d'Italia ha sollecitato e ottenuto un rafforzamento patrimoniale e un ricambio ai vertici di Veneto Banca. Il tutto è passato per il declassamento dello storico leader Vincenzo Consoli, vicino a Meneguzzo, da amministratore delegato a direttore generale. Banca Italia avrebbe gradito una fusione con la Popolare di Vicenza, che pure è carente di capitale, ma a Montebelluna si sono ribellati e il matrimonio è andato a monte. È invece stato realizzato, si è chiuso in autunno, l'affare che ha portato la Popolare di Vicenza, presieduta dal produttore di vino Zonin, nell'azionariato della Save, che è la società che gestisce l'aeroporto di Venezia, presieduta da Enrico Marchi, che è il primo azionista attraverso la Finint, che a sua volta è socia della surnominata Ferac. Marchi era in difficoltà, le generali di Greco lo avevano scaricato uscendo dall'azionariato e così, mentre il gruppo dell'aeroporto di Francoforte, Fraport, stava per planare sulla Save, l'intervento di Zonin è stato provvidenziale. La stella finanziaria di Enrico Marchi aveva cominciato a offuscarsi già nel 2010, quando il governatore del Veneto Galan, a lui vicino, aveva ceduto il passo a Luca Zaia. Insomma, pare di capire che con l'avvento di Luca Zaia le cose siano andate a finire male per tutto sto giro. E Luca Zaia lo sentiamo adesso nel suo intervento ieri in Consiglio regionale sul caso Mose. Ci sarebbe da parlare anche di Carige dello IOR e del Cardinal Bertone, ma questo lo affrontiamo magari domani. Intanto riascoltiamo l'intervento di ieri in Consiglio regionale del Presidente del Veneto Zaia su questa storia qua di cui abbiamo appena parlato. Buon ascolto, buon pomeriggio da Giulio Cainarca. Funziona così, no? Se ti comporti onestamente non sei uno che esprime virilità, perché poi è sempre il gradasso che fa la bella figura. A me invece interessa ricordare che questa amministrazione, facendo un censimento di progetti di finanza, può dire che il progetto di finanza della superstrada pedemontana veneta è stato approvato nel 2002 e questa amministrazione di fatto ha fatto le scartoffie finali di tutta la partita. Il progetto dell'autostrada Nogara-Mare è un progetto fra l'altro da 1.877 milioni, sto parlando di project financing, è del 2004, anche qui il nostro ruolo marginale. E quando dico ruolo marginale è bene che ci capiamo, in un procedimento amministrativo, qua gli esperti di legge me lo insegnano, cioè non è che tu che arrivi alla fine puoi dire non mi va bene niente, perché c'è dichiarazione di pubblico interesse, c'è il promotore, c'è tutta l'attività, in molti casi c'è anche l'aggiudicazione e tu puoi finanziare, puoi cercare di fare altri istruttori, ma non è che puoi... La strada regionale 10, Padana Inferiore, è del 1996, la Via del Mare è del 2007, l'itinerario della Valsugana è del 2009 e questo peraltro è quello più vicino alla nostra amministrazione. Nel 2009 si è preso atto della proposta finanziaria del progetto presentata da Pizzarotti, Mantovani, Compagnia Investimenti e Sviluppo SPA e Cordioli, e quindi noi avevamo già ereditato anche questa pratica. E poi a seguire un altro project financing che è quello scusate, leggo male, viario di collegamento e adduzione alle autostrade dei settori ovest e nord di Padova, questo è il GRAP di Padova, 2006, anche questo noi l'abbiamo ereditato in coso. Il project nuovo sistema tangenziali venete 2007, passante Alpe Adria, quindi prolungamento verso nord dell'A27 2009, project terminal autostrade del mare del 2006 e così via. Quindi per dirvi cosa? Per dirvi che anche un censimento puntuale ne viene fuori che anche qualora fossimo stati un branco di sprovveduti, ma non è così, si certifica che noi attività di discrezionalità all'interno degli atti amministrativi approvati negli ultimi 4 anni non ce n'era. Ve lo dico perché
dire che i progetti di finanza erano un ottimo substrato durante questa amministrazione per chiudere eventualmente degli accordi vuol dire una non verità, perché volenti o nolenti questa amministrazione eredita una campagna di investimenti da 4 miliardi e 300 milioni di euro, era tanto l'investimento sulle opere pubbliche, un investimento che comunque noi abbiamo onorato, un investimento che peraltro da un punto di vista politico, programmatorio, decisionale e di finanziamento era già deciso. Detto questo però devo anche dirvi che la sensazione, ed è una sensazione che ho trasmesso, è quella di dire arrendetevi, siete circondati, perché a me piacerebbe anche in questa occasione ricordare che qualora fossero ovviamente dimostrate l'impianto accusatorio, che non è che possiamo solo tenere il riflettore sul politico della situazione di destra, di sinistra, di alto, di basso, di dove sia, ma voglio anche ricordarvi che qui ne viene fuori una situazione che è paragonabile a una cupola, perché quando tu leggi nelle carte dei magistrati che ti ritrovi la Guardia di Finanza coinvolta, magistrati del Consiglio di Stato, magistrati della Corte dei Conti, magistrati del TAR, e ti ritrovi ancora i servizi segreti e il magistrato alle acque e tutta una serie di una pletora di personaggi che non abbiamo capito e che saranno sicuramente innocenti fino all'ultimo grado di giudizio, e noi non dubitiamo sul fatto che loro abbiano il diritto di difendersi. Però io voglio anche porvi una questione, e sto parlando delle persone oneste che fino a prova contraria oggi non c'entrano nulla con questa attività. Mi chiedo anche, un amministratore che vuole comportarsi con onestà, con chi si deve confrontare? Allora io penso che il tema della legalità sia un tema endemico in questo paese. Sia un tema endemico al punto tale, e io lo penso sempre quando mi chiamano a firmare i protocolli di legalità. Quante volte abbiamo sentito questa frase? Venga a firmare il protocollo anticorruzione, il protocollo della legalità. Ma se c'è un limite di velocità a 130 all'ora in autostrada, lo devi rispettare, non dobbiamo firmare un protocollo perché tu vada con la macchina al di sotto di 130 all'ora. Non abbiamo bisogno di nuove leggi, potremmo discutere sull'inasprimento delle pene, e qui ci siamo, io sono convinto che le pene debbano essere inasprite, però è altrettanto vero che qui il problema è un problema etico, morale, culturale, di comunità, e non è un problema che adesso ci inventiamo una nuova soluzione di una commissione o di una nuova... Quante commissioni abbiamo fatto? O di una nuova legge nazionale, ma non lo dico contro i nostri interessi, lo dico a favore dei nostri interessi. Dobbiamo prenderne atto che è un problema culturale. E ci sono stati altri paesi che hanno affrontato questi temi, e questa mattina l'ex ministro Severino faceva un bel esempio che lo mutuo, non è farina del mio sacco, ricordava l'esempio, lei come professionista e come docente incontrò il problema della corruzione a Hong Kong. A Hong Kong disse, ma è quello che noi dovremmo fare in questo paese, ripartì dai bambini, ripartì dalle scuole. Sembra quasi banale dire che tu parli del Mose, parli di un signore che dichiara nei giornali che ci costava, scusate il termine, e noi versavamo circa 100 milioni all'anno al consorzio, e poi tu parli dei bambini che vanno alle elementari. Però sono gli stessi bambini che hanno insegnato i genitori ad allacciare le cinture di sicurezza. E io penso che questo sia fondamentale, una presa di coscienza che questo è un problema sociale, e non per fare lo scaricabarile. Chi sbaglia deve essere punito, sonoramente punito, radiato da tutto quello che è il ruolo pubblico, radiato ricondotto a una vita di umiltà, magari tagliando anche le prebende che magari si guadagna negli anni, però è fondamentale che comunque si faccia questo salto, che è un salto culturale. A me inquieta l'idea che comunque molti degli interlocutori che io consideravo affidabili, e penso alle istituzioni dello Stato, poi magari quelli che ti controllano, poi ti accorgi che non sono comunque così tanto affidabili. Io spero che i magistrati facciano luce, magistrati che comunque si sono anche dimostrati, qua lo dobbiamo riconoscere, rispettosi delle persone. Questa è un'inchiesta fatta che farà scuola. Chi si intende di carte, scusatemi, dice che comunque questa inchiesta farà scuola semplicemente anche partendo dalla base giuridica, come è stata affrontata, dalla anche segretezza con la quale è stata gestita. In altre procure 5 anni di inchiesta come questa sarebbero finite sui giornali in tutti i loro stralci, con nomi. Guardate, devo anche dire, personalmente dico, potrei parlare anche contro i miei interessi, anche con la tempistica giusta.
nel senso che qualcuno dice sempre male le inchieste orologeria. Qui siamo davanti al signor procuratore Del Pino, al dottor Nordio, al dottor Ancillotto, al dottor Buccini, che a mio avviso hanno comunque la coscienza del fatto di essere rispettosi delle persone. Adesso l'impianto accusatorio è chiaro e io spero che tutto questo venga chiarito quanto prima. Per chiudere, noi non è che la possiamo sotterrare questa vicenda dicendo pacca sulle spalle e si chiude qui. Vi dico che questa amministrazione, altro aspetto che non si ricorda mai, questa è una giunta che con molto coraggio e molto onore, e ringrazio i colleghi di giunta che sono qui oggi, ha affrontato ogni avversità giuridica e di difficoltà affrontate da questa amministrazione, ad esempio ricorrendo sempre e costituendosi sempre come parte civile nei processi, e devo dire che non mancheremo anche in questa partita di esserci nel momento in cui ci saranno acclarate delle responsabilità, di verificare fino in fondo il fatto che sia tutelata l'immagine e l'onorabilità non della Regione del Veneto, dei veneti. E guardate, io vi dico, è una confidenza, ma a tutte queste persone, i giornalisti, le confidenze durano poco. Però guardate, se voi andate alla candidatura dei mondiali di Cortina e se andate lì vincenti, perché i voti ce li avevamo, perdi per 9 contro 8, perdi contro una località che ha avuto i mondiali nel 2007 e perde una località che li ha avuti nel 56. Abbiamo perso 35 milioni di euro, l'assegno che ha staccato la federazione internazionale, che poteva rilanciare tutta la nostra montagna veneta. I ragazzi e i colleghi di Trento erano lì a fianco a noi, non c'entravano nulla, erano lì anche loro a parlare con i delegati, ma tu non puoi il giorno prima avere 2 pagine sull'Avanguardia, il massimo giornale spagnolo, distribuite a tutti i delegati. Tu non puoi, perché è inevitabile che qualcuno dica, ma scusa, facciamo la prossima volta, no? Noi siamo stati penalizzati da questa partita. È inutile andare a dire ai veneti che questa qui è una piena che passa e via. No, questa è una piena che distrugge Arsini. Questa è una piena che comunque ha fatto già i suoi danni. Perché quei mondiali, per me, sono persi per questo motivo. E questa è una colpa, perché adesso dovremmo ripresentarci, puntare al 2021 e comunque rifare. Penso a tutti quei ragazzi, avevamo una cinquantina di ragazzi, la magliettina, la t-shirt bianco, scritto Cortina 2019, che ci hanno creduto fino in fondo. Io li voglio ringraziare, quei ragazzi. Sono tutti ragazzi giovani, volontariato puro, che sono venuti lì semplicemente per sostenere. Noi avevamo la candidatura più bella, unica. È venuto il ministro Del Rio, il sottosegretario Del Rio, Luca di Montezemolo che ha parlato col simbolo della Ferrari, c'ero io, c'era Alberto Tomba, c'era ovviamente gli organizzatori di Cortina, c'erano tutti, Malagò, il presidente del Consiglio, c'eravamo tutti, era chiusa la partita. A me spiace che i veneti ci rimettano in questa maniera, quindi si rimettono doppiamente, questo è quello che dobbiamo dire. Fiducia nella magistratura, fiducia totale nella magistratura, è uno dei pilastri della democrazia. Qualcuno ha detto, ma Zaia ha ringraziato i giudici. Beh, io ringrazio sempre i giudici quando fanno un lavoro che va nell'interesse dei veneti, e non mi vergogno di dirlo. La mia non è volontà di persecuzione, di consumare vendette, perché non ho vendette con nessuno a consumare. Penso che comunque abbiano fatto un buon lavoro e comunque pongono una questione, mettono in discussione un sistema. Questo poco ma sicuro. Noi veneti non possiamo accettare che, qualora fosse dimostrato quello che c'è scritto lì, che si arrivasse agli stipendi, che si arrivasse a fare quello che abbiamo letto. Questa sembra una trama di un film, è inquietante, e purtroppo inquieta ancora di più, ed ho chiuso e grazie per l'attenzione, inquieta ancora di più leggere che giustamente il dottor Nordio dice non è ancora finita. E immagino che lo dica non solo perché negli interrogatori qualcuno dirà la sua e cercherà di giustificarsi, cercherà di dire sì, ho colpe, voglio dirti però che anche lui c'era, o altre partite del genere, però l'impressione è che non sia ancora finita, perché comunque i filoni sono tanti, il Mose, il Project, tutto quello che sarà. Però non si dica che questa è un'amministrazione che non ha visto, ha fatto finta di non vedere, non si dica che questa amministrazione è stata substrato per porcherie o altri affari del genere, non si dicano le cose che non sono vere, perché i veneti hanno bisogno di solidità, e questa solidità e discontinuità noi l'abbiamo garantita. Prova ne sia che il governatore oggi è qui a parlare e non da altre parti. Grazie.
Missione Possibile, il trasloco della tranquillità. Se devi traslocare, la missione è possibile. Grillo Antonino Traslochi. Scopri tutti i nostri servizi su www.grilloantonino.it. Vuoi trovare nylon, Delrin, PVC, plexiglass, gomma, Vulcolan, neoprene, silicone? Prova alla Sargom. Se non lo trovi alla Sargom, dove lo trovi? Sargom, dal 1968 a Brescia. Articoli gomma plastica tecnico-industriali. Sargom, dal 2008 a Rodengo Saiano Brescia. Punto di riferimento articoli gomma plastica tecnico-industriali. Sargom, via Gaetano Bertoli 15, Rodengo Saiano, Brescia. Telefono 030 31 77 41. Grazie Brescia, da Sargom. Paolo, ho trovato l'asilo che cercavo. Una bella sede col giardino. Il personale mi dà fiducia. Serena starà benissimo. E costa come gli altri. L'importante è il benessere e la sicurezza della nostra bambina. L'Albero dei Bambini. Asilo nido e scuola dell'infanzia paritaria a Varese. Dal 9 giugno campi estivi anche per gli esterni. L'Albero dei Bambini. Per un'infanzia naturale. 0332 820 800. L'alberodeibambini.it. Anche su Facebook. Ci sono momenti nella vita dove serve una buona parola, un giusto consiglio, un suggerimento che aiuti a far restare i tuoi cari sempre con te. Onoranze Funebri D'Antoni, con la massima competenza e professionalità, garantisce un attento e scrupoloso servizio, a prezzi da vero amico. Servizio completo a 1.386 euro, escluse spese comunali. Inoltre, disbrigo pratiche amministrative. Onoranze Funebri D'Antoni, sedi a Milano e Interland. Info 800 910 217. onoranzefunebridantoni.it. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, chiama il numero 02 66 23 44 22. Sono le 12:05. Radio Padania presenta Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. Dalle strade del New Jersey arrivò un sound che diventò leggenda. Signore e signori, 100 milioni di dischi venduti. Io diventerò grande come Sinatra. Frank, il mondo sentirà quella voce. Dal regista Clint Eastwood, Jersey Boys, dal 18 giugno al cinema. Il vostro uomo vi trascura a causa dei mondiali di calcio? Pensavo che forse potremmo cenare insieme. Dobbiamo rimandare. È ora di reagire. Tequila o preferisci vodka? Lasciatelo a casa e scatenatevi con le amiche. Metti insieme l'avvocato, la moglie e la tettona e troveremo il modo per fargliela pagare. Tutte contro lui. Scelto per voi da Fox Live, dal 19 giugno al cinema. Ispirato a una storia vera. Questo posto fa venire i brividi. Agghiacciante. Che succede? C'è qualcuno nell'armadio. Più terrificante di The Ring. C'è qualcosa in questo appartamento. Vattene via. 1303, dal 12 giugno al cinema. Officine Ubu presenta Gabriella. Metterla in un appartamento da sola è pura follia. Vuole dimostrare di essere autonomo. Anch'io vorrei abitare in un appartamento come te. Vorrei decidere della mia vita come te. Vorrei essere normale come te. Vincitore del premio del pubblico al Festival di Locarno. Gabriella, un amore fuori dal coro. Dal 12 giugno al cinema. Abbiamo trovato un Transformer. Stanno tornando e nessuno potrà dirsi al sicuro. Ci serve un nuovo esercito. A luglio dovrai scegliere se combattere insieme a loro o rassegnarti all'estinzione. Dal regista Michael Bay, Transformers 4, l'era dell'estinzione, da mercoledì 16 luglio al cinema. Scegliere di andare al cinema non è mai stato così facile. L'applicazione Coming Soon Mobile per i cellulari offre la programmazione completa delle sale cinematografiche di tutta Italia. Cerca il film che vuoi vedere nell'elenco sempre aggiornato. Leggi la trama, guarda il trailer e trova sulla mappa il cinema più vicino a te. E se la sala dispone del servizio ticketing, prenoti direttamente il biglietto. Richiedi gratuitamente Coming Soon Mobile inviando un SMS al numero 335 12 19 555 con scritto cinema. Con Coming Soon Mobile il cinema è a portata di mano. È assolutamente gratuito. Gli unici costi a carico del cliente sono quelli di connessione e dipendono dal proprio piano tariffario. Radio Padania Libera, ci colleghiamo ora con il Consiglio regionale del Veneto. Si sta discutendo sulla proposta di legge relativa al referendum consultivo sull'autonomia del Veneto. Andiamo a seguire quindi il dibattito. Sta parlando Sandro Sandri, consigliere del gruppo misto. A Roma, una volta di più, andando a chiedere di nuovo a un governo di centrosinistra come era quello, come era quello di Romano Prodi 16 anni fa, di attribuire al Veneto la qualifica di regione a statuto speciale. Per questo
stiamo parlando di aria fritta. Il risultato è sicuro, il risultato è matematico. E quindi io personalmente, lo dico, lo ribadisco, non parteciperò alla votazione. Un'ultima cosa, visto che sono state in questi giorni o anche negli scorsi mesi in commissione, quando si parlava anche del 342, dopo mi riservo di parlare ulteriormente sul 342, sono state sollevate appunto alcune obiezioni riguardanti l'ammissibilità, il fatto di commettere reati, eccetera. Ora, ricordiamo anche questo, la memoria ci deve essere sempre ottima per noi, che proprio il nostro Consiglio regionale, il 22 aprile del 1998, approvò la risoluzione numero 42, se lo ricorderà bene il consigliere Foggiato perché era uno dei relatori che l'ha presentata, e ve ne ricordo i contenuti molto brevemente. Approva la seguente risoluzione chi? Il Consiglio regionale del Veneto. Il popolo veneto, nell'esercizio del suo naturale e legittimo diritto di autogoverno, storico e attuale, richiamando tutte le ragioni storiche, politiche e giuridiche citate in premessa, previamente riconoscendo l'attuale legalità costituzionale italiana che lo vede parte formalmente autonoma nell'attuale unità dello Stato, invoca il proprio diritto a una democratica e diretta consultazione referendaria per la libera espressione del diritto di autodeterminazione, nel quadro e con gli strumenti previsti dalla legalità anche internazionale vigente, e nel contempo sollecita gli organi costituzionali e istituzionali della Repubblica Italiana a definire e approvare con sollecitudine apposite norme di legge per regolare i modi e le forme di esercizio del diritto di autodeterminazione, diritto sulla base del quale nel 1866 il popolo veneto, titolare naturale della propria sovranità e della sua disposizione, ha aderito all'ordinamento statuale italiano attraverso lo strumento di consultazione diretta referendaria. Ebbene, questa risoluzione mai resa attuata, ci deve far riflettere su un fatto molto preciso, che i consiglieri che l'hanno votata non vennero mai portati, non vennero mai denunciati per attentato alla Costituzione, nessuno di loro è finito nelle patrie galere, e perciò mi sembra di poter dire che andare a invocare il diritto di autodeterminazione non rappresenti affatto questo atto eversivo di cui tanto alcuni hanno parlato. Perciò credo che lasciando pure la discussione diciamo, al successivo punto all'ordine del giorno, quindi al PDL 342, dove affronteremo un passo ulteriore, successivo e molto più forte rispetto a quello che prevedeva già la risoluzione 42, credo che ormai i tempi possano essere maturi per mandare un segnale fortissimo a questo Stato centrale dell'assoluto stato di disagio in cui versano i nostri concittadini. E credo che invece al contempo andare a presentare un progetto una legge che prevede esclusivamente l'autonomia e lo statuto speciale non rappresenti altro che una riproposizione di qualcosa già visto, aria fritta, che in questo momento verrebbe presa senz'altro come segnale di debolezza, come già detto bene il consigliere e collega e amico Tosato, che porterebbe sicuramente a un risultato totalmente negativo per i nostri concittadini, per la nostra regione e per tutti noi. Grazie. Consigliere Tesserin, prego. Grazie Presidente. Devo dire che mi scuso con i colleghi perché partirò da alcune riflessioni del tutto personali. Questa mattina, viaggiando per arrivare qui a Venezia,
mi interrogavo sulla riunione di ieri e sul mio stato d'animo in ordine a quello che avrei potuto dire oggi su questi temi così importanti. E mi trovavo a verificare che il mio stato d'animo, tra quello che ho avuto nei 2 incontri che io considero estremamente importanti, dell'11 aprile qui in seminario organizzato dagli ex consiglieri, con la presenza del sottosegretario Bressa, e quello che ho avuto a Roma il 14 aprile nella riunione dei presidenti e degli uffici di presidenza dei consigli regionali, e quello che ho oggi dopo la giornata di ieri. Non c'è ombra di dubbio che oggi noi stiamo discutendo di un argomento che ci pone a riflettere su come ci poniamo nei confronti dello Stato centrale in un momento di indubbia nostra debolezza. E mi sovveniva la introduzione che ha fatto ieri il nostro Presidente, che ringrazio per la franchezza di alcune cose dette, in cui, spiegandoci del perché non parlava leggendo un testo predeterminato ma a braccio, lo esprimeva attraverso il concetto della commozione, della preoccupazione e io aggiungo anche dell'avvilimento. Per cui oggi noi ci troviamo a meditare sulla diversità di quello che è lo stato della nostra capacità di intercettare le aspettative della nostra gente, dei nostri lettori, con una condizione che era secondo me fortissima 2 mesi fa e che oggi è fortemente intristita. Le cose che hanno detto tanti colleghi ieri, in particolare quella del collega Franchetto, sono estremamente significative. E però venendo in macchina mi domandavo se ci ha consentito che questo stato d'animo che innegabilmente ieri tutti noi manifestavamo sia quello che condiziona i nostri interventi di oggi. Possiamo noi accettare l'affermazione di Zaia di ieri, siamo accerchiati, dimettiamoci, ovviamente per negarla, e lasciare che questa prevalga al senso di responsabilità. E io sono per dire che invece concordo con quello che c'è detto il collega Reolon, noi a maggior ragione dobbiamo dimostrare di essere una classe dirigente e di essere responsabili. Dobbiamo dimostrare se lo siamo o se non lo siamo. E se lo siamo noi dobbiamo avere la lucidità di ripercorrere le considerazioni che stanno dentro anche alla drammatica situazione che abbiamo vissuto ieri. E io credo che se avessi dovuto intervenire ieri, le cose che avrei cercato di spiegare con maggior forza è che noi dobbiamo, con tutte le nostre forze, impedire il massacro mediatico del Veneto generalizzato. Noi possiamo aver sbagliato, ma il Veneto è un'altra cosa. E non possiamo accettare che il Mose diventi la fotografia della nostra regione. La seconda cosa che noi dobbiamo dimostrare è che il Veneto è una realtà diversa e assolutamente contraria a quello che è il Mose. Il Veneto, se è diventato la regione che è perché i contadini di questa nostra regione sono diventati dei piccolissimi imprenditori che niente hanno a che fare con il Mose. E noi abbiamo il dovere di tutelare questa realtà della nostra regione e dobbiamo anche dirci che non è pensabile che accettiamo quasi con rassegnazione che quello che è avvenuto nella negazione dei campionati di sci a Cortina sia la regola che viene riservata al nostro territorio e alla nostra gente perché è accaduta questa sciagura, che non è ascrivibile alla totalità della nostra regione. Finisco infine con il dire che non possiamo cercare di limitarci a queste affermazioni, perché il rischio drammatico è che con questo noi aumentiamo la già drammatica situazione della nostra disoccupazione. Perché se l'economia non gira per altri fattori, comunque quelli che pagherebbero il prezzo sono quelli che stanno a casa disoccupati. E allora io credo che abbiamo la obbligatorietà oggi, per la parte che ci compete riaffermate queste considerazioni,
di sapere che c'è un motivo per cui siamo di più in difficoltà. E siamo di più in difficoltà perché il rapporto istituzionale di cui facciamo parte non è equo nei nostri confronti. E allora la mia convinzione di dover essere determinato come ero in quelle due occasioni è la rilettura che mi sono fatto dell'intervento dell'amico sottosegretario Gian Claudio Bressa quando è venuto qua da noi, l'11 aprile, non un secolo fa. E a me pare che la risposta a tutti gli interrogativi che sono emersi anche questa mattina stanno in quello che ci ha detto Bressa in quel giorno. E lo leggo perché così non ci sono dubbi e il testo è stenotipato. Dice Bressa: allora, sono molto affezionato al terzo comma dell'articolo 116, ma era stato scritto da un idealista, che era lui si considerava, no? Perché nel terzo comma del 116 c'era scritto che ulteriori forme e condizioni particolari di autonomia con legge dello Stato su iniziativa della regione interessata. Quindi la regione chiede queste ulteriori condizioni. Adesso, siccome l'iniziativa della regione interessata, e permettimi, caro Alberto, lo dice a me perché avevo fatto questa osservazione, anche il vostro tentativo è stato di una timidezza imbarazzante. Vorrei ripeterlo fortemente: timidezza imbarazzante. Perché è vero che nel 2008 vi siete mossi, e già il fatto che vi siete mossi nel 2008, cioè 7 anni dopo, la dice lunga, ma vi siete limitati, ripeto, vi siete limitati a fare una riunione del Consiglio regionale che ha approvato un documento di indirizzo. Non avete avuto ascolto dal governo, e io metto nei governi che non hanno affrontato seriamente anche i governi nostri. Il ministro Lanzillotta non credeva al terzo comma del 116, era una nemica del 116. Quindi non sto facendo un discorso di parte, ma sto facendo un discorso che ognuno deve assumersi le responsabilità che sono nelle sue mani. Deve assumersi le responsabilità che sono nelle sue mani. Qui sì, ha ragione Cacciavillani a citare Sarpi: l'autonomia si professa, non si rivendica. Quando tu hai un potere lo eserciti, e per esercitare quel potere non ti limiti a fare un consiglio regionale in cui fai un atto di indirizzo. Se il governo non ti risponde, tu approvi una legge regionale di cui dici: il Veneto chiede questo, e dopo vai davanti alla Corte Costituzionale se il governo non ti risponde. Ripeto, tu approvi una legge regionale in cui dici il Veneto chiede questo, non ti risponde e vai alla Corte Costituzionale. Ma questi sono gli strumenti della politica istituzionale che ciascuno di noi deve rivendicare, perché non facciamo solo chiacchiere. Le fa il Parlamento, le fa il governo, le fate anche voi, e io sono d'accordo che invece è finito il tempo dei rinvii, non c'è più tempo. Vado avanti con un ultimo periodo.